Ehi, Dick, puoi passare qui? Ricky, sì. Scommetto che hai un lavoro per me. Faccio una scappata appena posso. Chiudo. Questa è Radio Free Oregon. La verità ci rende liberi. Oggi parliamo di droghe. Non che mi interessino. È merda che intorpidisce la mente e i sensi. Comunque, nel 1996 la CIA è stata coinvolta in un traffico di cocaina nel Centro America. La droga veniva usata per controllare le masse e per consegnare ai federali l'ennesima percentuale di ricchezza globale. Quando i piani alti hanno capito che quella merda funzionava alla grande, hanno pensato di puntare a casa nostra per trasformare in tossici anche i cari contribuenti americani. Portavano la polvere bianca dal Sud America su aerei carichi di panini. Ci hanno resi schiavi di quello schifo. Ci hanno storditi. Tutto per tenerci schiacciati sotto le suole dei loro stivali. Che diavolo ci hanno fatto i soldi con la nostra miseria? Hanno tirato su milioni di dollari per finanziare le loro operazioni segrete, distruggendo il cuore e l'anima di questo paese. Ma per fortuna, ormai, aspetta, è acqua passata. Almeno per la mia gente. Ogni tanto mi vengono. Restate lucidi. Pensate a sopravvivere. Tu credi che. Qui Mark Copland di Radio Free Oregon. Sembra. Dov'è Boozer? Non lo so. Come non lo so? Era insieme a te. Sì, lo era, poi è sparito. Non so dove. Schizzo, che cazzo stai dicendo? Che cazzo vuoi? Senti. Ha preso il whisky e ha detto che sarebbe tornato a casa. Non so altro. E tu, pezzo di merda, non hai neanche provato a fermarlo, eh? Ehi! Ci abbiamo provato. Ma a volte bisogna farsi da parte. E bisogna capire quando uno è al limite. Ricky, ci sei? Qualcosa non va. Boozer è uscito, ma non è ancora tornato. Merda, lo stai cercando? Ti serve aiuto? No, non c'è problema. Ehi, hey, Dick. Boozer, sei lì? Boozer! Sì, Dick, sì. Sono qui. Dove sei finito? Ormai è quasi buio. Sono alla fattoria. Aspetta, aspettami lì, sto arrivando. Certo, sto qui. Ho capito. Nessun problema, sono alla fattoria. Nella vecchia fattoria. Merda. Ok, ecco la fattoria. Secondo Ricky, la squadra è qui. Boozer! Ci sei, Boozer? Accidenti! Ok, ecco la fattoria. Ehi, dov'è Boozer? Qui? Qui non c'è nessuno. Per oggi la squadra ha finito.
No, è ancora qui, il tipo grosso, con un braccio solo. Sì, ho capito chi intendi. È andato da quella parte, verso la vecchia fattoria. Credevo aspettasse un passaggio. Se lo vedi, digli di restare qui e chiamare me o Ricky. D'accordo, come vuoi. Boozer! Schizzo ha detto che aveva una bottiglia di whisky. Dove sarà andato a bere il suo whisky? In una di queste fattorie. Potrebbe servirmi. Deve essere questa. Boozer! Sei qui? No, non è qui. Queste sono le impronte dei suoi stivali. Spero. Sì, deve essere questa. Ah, bel libro. Una bottiglia di whisky. Vuota. Un attimo. Diamo un'occhiata in giro. Ok, vediamo. Che succede qui? È la pista giusta. Una bottiglia di birra vuota. La direzione è questa. Cazzo. Schizzo ha ragione. Sta tornando a casa. È a piedi. Non può essere andato lontano. Mi serve la moto. Boozer! Boozer! Ehi, Nick! Come va, fratello? Avevi detto di venire alla fattoria, ma ho controllato e ti garantisco che non c'eri. Ma quale... Oh! Ah! Altra fattoria. Io non sono all'altra fattoria. Insomma, ho trovato una cassetta di birra e ho pensato di fare due passi, sai? Bella camminata al tramonto e così sono arrivato fino all'altra fattoria. Quante bestie, zio, Tobia. Io merda. Cristo, Boozer, che stai facendo? Altre bottiglie di birra vuote, altre tracce. Ok, non sei nel granaio. Una fattoria, o un granaio, o nessuno dei due. Boozer, sei qui dentro? Boozer!
Di sopra. Ok, e altra camera. E altra bottiglia di birra. Nel letto è bagnato. Meglio non indagare. Boozer, dove sei? Boozer! Nick, ti aspettavo per bere una birra insieme e fare due passi. Boozer, dove sei? Guardati intorno e dimmi cosa vedi. Cosa c'è intorno a te? Dammi un punto di riferimento. Ah, te l'ho già detto. Guarda che roba. Cosa? Boozer, cosa hai visto? La strada è... Porca vacca, la strada sembra sparita. È come se qualcuno l'avesse spazzata via di netto. La strada è sparita? Sì, è come se qualcuno l'avesse cancellata. Sparita nel nulla. Camminavo. E ora la strada è scomparsa. Dove stai andando, Boozer? A casa. Voglio tornare a casa. Ascolta, fermati lì. Resta dove sei, nasconditi, non farti vedere e aspetta di sentire la mia moto. Arrivo. Col cazzo che mi nascondo. Io voglio tornare a casa, Nick. A casa. Cazzo, Boozer. Quella cos'è? Un'altra bottiglia di birra. Ci sono. Vado alla grande. Deve essere lui. No, non di qui. Un attimo. No, non di qua. Ok, cosa abbiamo qui? Sì, lo sapevo. Impronte di stivali. Bingo. Mi serve la moto. Non posso dar passaggi senza moto. Boozer, ci sei? Mi sto avvicinando. Io ho seguito le tue tracce. E mi hai spiegato. Boozer, andiamo. Resta dove sei, ok? Eccolo lì! Tardino per una passeggiata. Dick, come stai, vecchio mio? Boozer, dove vai? A casa. Ecco dove vado, casa. No, non possiamo tornare al Monte O'Leary. No, caso che torno al Monte O'Leary. Io vado a Farewell. Ah, merda, coraggio, dobbiamo andare. Non ci provare, fratello. No, vuoi fare a botte? Va bene, mettiti in fila dietro di loro. Avanti! Quindi è così. Forza, vattene, fratello! No, non penso proprio. Boozer? Amico! Boozer? La notte in cui hanno ucciso la tua donna. Che cosa ti ho detto? Già. Sì, che cosa ti ho detto, Quando ti ho trovato a metà di una cassa di whisky che ti uccidevi di alcol. Che cosa ti ho detto? Hai preso una bottiglia. E te la sei scolata. Era strapiena di whisky. E mi hai detto che se volevo bere fino a crepare, tu mi avresti seguito. Perché siamo fratelli. Quindi ti ripeto, Boozer. Finisce qui. Ce ne andremo così. Vai! Andate! Allora vai più veloce. Occhio, un pulmino della scuola! Un pulmino! L'ho visto! Anch'io andavo a scuola con il pulmino. Utile, Boozer, grazie per l'informazione! Oh, merda, furiati! Li vedo, Boozer! Questo era l'ultimo. Ce l'abbiamo fatta.
Certo, hai avuto il minimo dubbio. Ehi, ehi, Dick. Boozer, ascolta. No, io voglio solo dirti grazie, davvero. Boozer! No, senti, ascolta un attimo. Sei venuto qui e hai salvato il culo un'altra volta. Sono in debito con te, fratello. No, Boozer, ti sbagli. È l'esatto contrario. Se non fosse per te, sarei morto e sepolto da mesi. O peggio. Avevi detto che non c'è niente di peggio della morte. Starei bene? Sicuro. Non vedo l'ora di stendermi in branda.